parlare di poesia. Non perché io ci tenga particolarmente, però mi è stato chiesto e quindi lo faccio. E sapete, in Italia c'è una vera e propria inflazione di poeti. Da qualche parte ho letto che ci sono 3 milioni di poeti, una cosa incredibile. Io non mi considero parte dei 3 milioni, anche perché uno in più, uno in meno non farebbe nessuna differenza. Mi è capitato però di scrivere poesie ai tempi della scuola, in italiano. Questo è un quaderno storico dell'epoca, nel quale a un certo punto ho iniziato a raccogliere qualcosa che scribacchiavo. Niente di particolare, rileggendolo a distanza di anni, stiamo parlando degli anni 70, e così, ma gli anni 70 erano particolari, eh. Poi sono stati definiti gli anni di piombo, adesso tutti li chiamano anni di piombo, ma c'era un fermento generale, i giovani inseguivano idee strane, anche politiche o non politiche, filosofiche. Ecco, in questa atmosfera poi non ero l'unico che scriveva poesie, ce ne stavano tanti altri, anche io ho scritto qualcosa. E niente, negli anni 70 soprattutto la politica. La politica, i giovani erano schierati politicamente, ma lo facevano in un modo da tifo calcistico, diciamo. C'erano le squadre avverse, c'erano i modi di vestire che connotavano l'uno o l'altro, tante cose di questo genere, che poi sono andate a finire, come sappiamo. Voi guardate oggi i miei coetanei e capite dove è andato a finire tutto quel fermento, e forse non è una cosa tanto edificante. Io, che alla fine ho avuto sempre un buon senso dell'umorismo, amavo pure scherzare su queste cose. Ogni tanto inventavo qualche mia teoria strampalata, per scherzo, il fatto che veniva presa sul serio, purtroppo. Passai ore a parlare di un mio progetto politico che era l'oligarchia proletaria, oppure lo spiritualismo materialista, o la dittatura democratica, cose del genere, cioè contraddizioni in termine, e ne parlavo un po' con lo stile, sapete, la famosa supercazzola del Conte Mascetti nella serie di film Amici miei. Ecco, così. E però c'era gente che ascoltava e prendeva sul serio, anche perché altri parlavano di teorie che poi in fin dei conti erano supercazzole pure quelle. Ecco. E quindi era così, era un periodo un po' strano, se vogliamo. In Italia era in corso una guerra di conquista da parte di potenze estere internazionali, e noi stavamo là, in mezzo a questa guerra, con tutti i suoi lati oscuri, i suoi avvenimenti non chiariti all'epoca e ancora non chiariti oggi, ed eravamo giovani, adolescenti in quel periodo. E quindi quello che dicevamo, quello che pensavamo, quello che sognavamo, alla fine era una conseguenza di quegli avvenimenti misteriosi nei quali eravamo immersi in modo inconsapevole a quell'età. Ho riletto un po' questo quaderno, ho pensato, ho impiegato una settimana per ritrovarlo, perché non lo vedevo da oltre 30 anni. Alla fine non ho trovato niente di notevole,
a parte quei componimenti brevi per cui ero pure abbastanza famoso, tipo se un teschio potesse parlare starebbe zitto perché non saprebbe cosa dire. Oppure restai di stucco vedendomi morire e morii di spavento vedendomi di stucco. Perché? Ditelo voi che sapete sempre tutto. Questo era qualcuno dei miei componimenti brevi, li cito a titolo di curiosità, nient'altro. Pensate che quando scrivevo queste cose avevo 16-17 anni. E voglio leggervi soltanto l'ultima poesia in italiano che ho scritto, che è datata, al contrario di molte altre di questo quaderno. E la data è 29 agosto 1977. Con questa poesia io mi sono congedato dalla poesia in italiano che non ho scritto più, anche perché la poesia che c'è in giro oggi, la cosiddetta poesia, non è che in italiano, non è che mi convince tanto. Di solito è la solita montagna di zucchero, e in questo momento nel quale stiamo vedendo quanto possono essere pericolose le montagne di zucchero, visto che un'immensa montagna di zucchero sta franando sul mondo, non credo che quel tipo di poesia abbia qualcosa da dire. La mia poesia in italiano, io l'ho scritta, vi ho detto, il 29 agosto 1977. E ve la leggo a titolo di curiosità. Si intitola Oggi ti dico. Oggi ti dico, domani senza scarpe vedrò se posso, ma non potrò. Carla in piscina cerca anche me. Che casino la vita. Ma io ripeto, soltanto una mano. Mi stufo presto per sentirmi importante. Non ho colpe, ma due occhi e un cervello spinto per passeggiare. Cercavo sassi da ammazzare appena nato, per morire io, ma non era molto strano. Se Carla non amasse correre dietro i gatti, sarei meno tritolo a lenta combustione. Ma oggi ti dico, domani senza scarpe vedrò se posso, ma non potrò. Questo era il mio congedo dalla poesia in italiano, che non ho più ripreso dopo quel periodo. In effetti, per molti anni ho abbandonato la poesia di qualsiasi genere. Ho scritto molto in prosa, ho scritto testi teatrali, ho scritto un po' di tutto. Diciamo che ho vinto anche qualche premio letterario, ma i premi letterari lasciano il tempo che trovano. Non mi hanno mai gratificato molto, alla fine, se devo dire la verità. E dopo circa 20 anni, sì, più o meno alla fine degli anni 90, alcuni giornali locali hanno iniziato a pubblicare delle rubriche di poesia, e fra queste c'erano molte poesie dialettali, diciamo, anche se Claudio Saltarelli preferisce dire in lingua, io dico poesie dialettali, che non mi convincevano. Non mi convincevano perché? Perché parlavano di salsicce, di vino, di barzellette a sfondo sessuale, la solita cosa che si ritiene argomento della poesia dialettale, che veniva considerata una specie di curiosità, una poesia da serie B. Dietro questo però c'era una mia storia personale. Perché io non sono nato in Italia, io sono nato all'estero, in una città che si chiama Aubervilliers, periferia nord-est di Parigi, e
e sono figlio di emigranti. Sono tornato qua da piccolo e ho avuto il tempo di vedere i fuochi morenti della civiltà contadina, diciamo. Ci sono stato in mezzo perché io vivevo e vivo in campagna. Gli ultimi fuochi, proprio gli ultimi anziani che vivevano in un certo modo, che parlavano in un certo modo, stava finendo un modo di vivere che forse durava da secoli, importante, perché quella gente in fondo, anche conducendo una vita semplice, aveva messo in piedi dei sistemi che consentivano di vivere col frutto del proprio lavoro anche in ambienti che non erano particolarmente favorevoli per l'agricoltura. Il territorio di Arpino possiede pochi terreni buoni, quindi l'agricoltura era stata sempre un qualcosa di marginale. Nei secoli Arpino aveva vissuto soprattutto grazie alla lavorazione della lana, poi finita dopo il 1860, la lavorazione delle pelli, e questo tipo di attività. L'agricoltura era stata limitata a quelle poche zone dove esisteva un po' di terra più o meno coltivabile, e con tecniche particolari, perché sapete, in collina si riusciva a coltivare il mais, dove non c'era acqua per irrigazione si coltivava il mais, le raninie in dialetto, tipo di grano turco a quattro file, che veniva coltivato in simbiosi con i fagioli, e i fagioli locali erano due cultivar particolari che adesso non vedo più. Si chiamavano fagioli pane, e gli altri quarantine. I primi erano color crema, marroncino chiaro, gli altri erano di 100 colori, cioè erano bianchi, neri, rossi, così, erano dei fagioli particolari, anche molto buoni, che non ho visto più in giro da nessuna parte. E si viveva così. Io l'altra sera stavo ascoltando Peppe Ghiacciolo, Giuseppe Marra, soprannominato Peppe Ghiacciolo, e mi parlava di quando lui mieteva il grano, faceva le regne, cioè i fasci di grano, e l'ho fatto anch'io. Pur io sono dovuto la rana che i sarricchi rossi, non che gli piccolo, e dovevano mettere la protezione in cima alla mano, si facevano delle canne, si chiamavano mitreta, e si metteva la rana e si facevano le regne che si attaccavano che gli vauz, cioè che le rane stesse si faceva una specie di legature, intanto non la sapeva fare, ora si vede a distanza di 50 anni non la sapesse fare più, però lo so fatto. E io sono stato in mezzo a quella gente, sono ascoltato che raccontavano gli anziani, come la raccontavano, che parole usavano, e sono visto che in mezzo ai dialetti ci stava una nobiltà. Non è che i dialetti erano una cosa secondaria, gente che teneva una cultura a re dalla spalla, non una cultura che era di libri delle biblioteche, ma ci stava una cultura. E quando io sono cominciato a scrivere poesie in dialetto, sono volute dare un omaggio a sta gente. La gente come l'era sentita parlare, l'era sentita raccontare la vita sia, e che essa alla fine mi è sempre piaciuto fare. E alla fine,
dopo, in questo periodo, quindi iniziai a mandare queste poesie a un giornale locale, Ciociaria Oggi, e le inviavo con uno pseudonimo che era Felice Pastore, che aveva un significato però, perché il dialetto o la lingua che usavo io era la lingua contadina. Voi sapete, ad Arpino c'era una strana suddivisione sociale, diciamo. Esistevano quelli che abitavano al centro e qualsiasi lavoro facessero erano artigiane, cioè artigiani. Poi ci stavano i ricchi, che erano chiaramente i signori, e tutti quelli che vivevano nelle campagne, qualsiasi lavoro facessero, erano chiamati Pastore, e quindi il mio pseudonimo aveva questo significato. Dietro questa suddivisione sociale storica c'era anche una differenza del dialetto, della lingua, come vogliamo, perché gli abitanti del centro, quelli che vivevano di artigianato, di lavori tipo sarto, calzolaio, oppure molti lavoravano nei laboratori, nei lanifici, vivevano in fondo in un ambiente ristretto di poche centinaia di metri, mentre quelli che vivevano in campagna, che o erano pastori veri e propri, cioè allevatori di pecore, quindi c'erano le famose transumanze per cui arrivavano anche a grosse distanze, molti facevano anche i boscaioli perché la tintura della lana allora avveniva utilizzando fuoco di legna e quindi c'erano tantissimi che rifornivano in continuazione queste tintorie. Anche in questo caso arrivavano spesso a grosse distanze, quindi era un dialetto, quello dell'esterno, il dialetto pastore, era più cosmopolita e dava questa possibilità di essere compresi benissimo anche a distanza, in Abruzzo, in Molise. Noi con l'associazione Terra di Lavoro, Alta Terra di Lavoro, siamo andati un po' in tutta la terra di lavoro e abbiamo visto che in effetti il mio dialetto, che Claudio giustamente chiama lingua laborina, è compreso da tutte le parti. E c'era questa differenza di base, dialetto contadino e dialetto del centro, perché al centro si parlava quello famoso delle barzellette. Iva, piiva, ne piiva, ne pia, cioè andai per olive e ne presi un pugno, che invece nella lingua laborina in cui scrivo io si direbbe iva, pagliiva, in iappiva, ne piglia. Quindi ci sta questa differenza di dialetto. Quindi io all'epoca ho pensato, quando scrivevo queste poesie, di usare lo pseudonimo di Felice Pastore. E con questo pseudonimo pubblicai tantissime poesie sul quotidiano locale Ciociaria Oggi. Infatti il primo libro di poesie che ho pubblicato ho avuto la prefazione proprio di Igor Traboni, che all'epoca era, e non so se lo è ancora oggi, caporedattore di Ciociaria Oggi. Il libro era questo, è del 2000. E era dedicato a mio figlio Francesco, che all'epoca aveva 6 anni, e in cui ho raccolto alcune di quelle che avevo già pubblicato avevo già pubblicato, e ve ne leggo qualche esempio. La femmina è una volia,
quando passa per la via e ti si mette alla cervella il chiembo solo poverella. La femmina è una vania, che ti chiappa a cana sia e ti manna sempre spierte come ogni atto per gli certi. La femmina è gioventù che razza, salute, contentezza e ciò capazza. Munna mano senza scerne, paravise come un La femmina è macchina nuova, che va sempre a dove la trova, a posa ferma alla fontanella, fiene, riglie e calanella. La femmina te vo in maggia d'ora, tutte le munne vagli amore, quando vuo, può e ti aspetta, che la vita è scesa e ietta. La femmina è palletra sciota, che vuo pazziare e severota. Ma passa maggio e giugno appresso, scorta luglio e scorta essa. La femmina s'è imbannita, si rompe tanto la vita. Ti guarda e ti saluta, chissà dove t'è conosciuta. La femmina è come alla vita, ste cominciata e si è già finita. Come un suono che ti raviglia, proprio quando veniva la miglia. In questa si mescola un po' di reminiscenze scolastiche. Voi sapete, in campagna allora si faceva molta festa, cioè, diciamo che quasi ogni sera c'era una festa, feste semplici così, qualcuno che suonava l'organetto, qualcuno che cantava. Si ballavano due passi sull'aia, così niente di particolare. E fra queste ci stavano delle specie di rappresentazioni teatrali che si facevano un po' a ora tarda, cioè alcuni si mascheravano, non so, mettendosi in testa un po' delle foglie del grano turco, uno straccio addosso, si passavano un po' di carbone sulla faccia, così, e facevano delle specie di rappresentazioni teatrali. Io all'epoca per reminiscenze scolastiche li associavo ai fescennini, però li potremmo associare pure alla Tellane o altre forme teatrali di origine molto remota, che erano ancora fatte quando io ero bambino. Io le ho intravisti perché poi ai bambini non li facevano assistere, siccome erano spesso di argomento un po' spinto. Allora, quando iniziavano a fare queste cose, i bambini di solito o erano andati a letto oppure venivano allontanati con una scusa, gli davano qualche caramella, qualche biscotto, così. E a me, che ero piccolo, toccava questo, quindi ho solo potuto intravedere queste cose. E niente, in questa poesia vi immagino addirittura un incontro con la musa che mi chiede di rifare i fescennini. Ma chiappetta la musa ne precina, guagliò, moti era rifare i fescennini. A rima baciata, chiottosto ruzze, e con vota pure una frega suzze. Gli facevano a scartucciare le ranine, e li chiamavano fusce o fuscina. In capo agli spogli, il coccincione era come una rappresentazione. Me l'hanno raccontato, mo sott'andanne, io era guaglione, e se teneva 100 anni. Quando poi sono studiato la latina, sono saputo che erano gli fescennini. Ma come li posso arrivare, fa? Li sono sentito solo mi si raccontare. Zitta tu, che so io che comanna. Sono più anziana era una fregaranna. Quando scrive e te pare che c'anduina, chi gli sta sicuro che sono gli fescennine? Ecco, quest'altra che era, sai, all'epoca poi ho smesso, ogni tanto partecipavo a qualche premio letterario, poi in effetti ho lasciato perdere perché non era un genere che mi interessava, sinceramente. E questo vinse un premio provinciale, era un concorso a tema sul carnevale, e io parlai appunto delle mie reminiscenze del carnevale arpinate. Morano, mo, nome in cima a una specie carrette,
passava su un'enne che non organette. Gli strillava ogni tanto, mo rane, mo, che voleva dice, non lo saccio ancora mo. Pareva che erano uscite tutte pazze, mano a mano che arriva alla piazza. Ci stavano 100 ciocche di cartone, una frega di gente in mangune buona. Tutta mascherata, una cica alla miglia, mese carbonari, mese babbacelle, avevano pazienne che era carnevale, ruppe 10 figlie e 2 guerre mondiali. Ma mise a tutta quella mulina, non volava nuova né una bonda farina, e gli guagliuni, appicciati alla mamma, potevano guardare tutto senza succedere danno. Pure che essa, maravè, con manno sonno. Che a carnevale li facevano gli nonni, gente che fatiava, in modo che non si può credere, ma quando paziava, paziava davvero. Nasceva un'orchestra con 1.000 suonature, 1.000 cantanti, i 2.000 bevature. Nascevano chi lo sa quante suonate, in tramite carnevale era passata. Arrivava morto in cima a un carrettone che ancora a mano ne bevi il buccione. La vedova che agneva, che gli era ballata, isso ogni tanto si faceva una surchiata. E chi non ne ha visto gli mustori di carnevale non sa che può essere il teatro popolare. A Sciera, ma arrivo quando a ricordare, ma quello fu il ruppo scurtà. Mo si fa, quasi per devozione, una specie di mesa rappresentazione. Per ricordarsi carnevale quando era viva, come che l'ultima volta andanno di veriva, che quella volta nessuno se ne è accorta, ma carnevale a davvero si era morta. E poi questa lavazzoga, devo chiarire, lavazzoga sono le male lingue con le quali tutti prima o poi abbiamo dovuto fare i conti, e questa era dedicata a queste figure. Lavazzoga sono una dannazione, sorrannera secca in mala stagione, una frattona ruadia, chiante ignegne che pinge cacciure la spina vuole pegna. A Varella parissero brave persone, ma tiene una lingua che porta infezione. Chiagnano i morti e accirano i vivi, e tiene le munne tutte a curriva. Già sa con me c'è sempre stata, stessa bocca che spara a scoppettate, eppure gli nonni non sapevano come fa a lavare se l'attorno. Dice che partevano che qua ci stava poca, ma scappavano pure alle troppe zoghe. E quando rivenivano, che con soldi rammariate, se erano morte quelli ci stavano late. A oggi, che la roba moderna è andata proprio in inferno. Confondono sentirì, romanzo e televisione, e ci ammischiano quello che virano agli balconi. Aiondano la trasentire a mezza sorda e ammassano carichenne alle storte. Poi si mettono il telefono in mano e arruinano una frega cristiana. Ma pensa tu, quando stiamo stannute, che adopereranno pure i computer. Si arra proprio agli sprofondi che la lavazzoga andava capo i mun. Questa era, se volete, una mia dedica alle male lingue. Dopo questo primo, che era Ida un Maceto, ne ho pubblicato pure un altro che si chiamava Cuone Tonas. Vedete, io sono un po' strano anche nei titoli. Cuone Tonas, che è in effetti un titolo in latino arcaico, in cui ho trovato una certa assonanza con un modo di dire in dialetto, che ho citato all'inizio, che è Quan Trona. Quan Trona l'accese, lampa agli monte, che vuol dire che ad un fun a scuten tronà. Quando inizia a piovere ci sono queste manifestazioni meteorologiche. E va bene, continuiamo a leggerne qualcun'altra, se può essere interessante per chi ascolta. Come si è nata? Senza che te la pigli tanto a cuore,
come se nato che vota di muore. Tu metti sempre carne agli fuochi, per cuocerla tutta, mill'anni so poche. Il sole ha racconciato tutti gli ranni, staranno a scombattere 2000 anni. Tenava tutto gambà, però a Sicì ci mettassimo una lampa a spanì. Tu come verde metti paura, che mesi giorni e si fa scuro. Pare buoni tempi e vaserine, ma vomma brutta alla marina. Dalla duna, ma sei annurata, gli finamun ti sei portata. Il ran era rossa a farraciglia, e se loga manuzza la miglia. Pare una famara chissà quanta tempo, zera botta andramente che chiempa, e quando si giura sta bocca che magna, ci rimane solo tanta gente che chiagna. Morte non venga e guai che la pala, ma ve per tutte in nessuna speciale. Tanto alla pecora quanto agli aina, ve l'ora tea e la bandiera s'ammaina. Quando un danno ti tocca gli conti, logo c'è in cima che gli racconta. Non buonarelli che so trovata, annata cica gli era quasi sfasciata. E questa evidentemente è dedicata a qualcuno dei miei personaggi che per i loro interessi fanno tanti danni. Questa invece è un po' più leggera e parla delle chiacchiere che si fanno dal barbiere. Quando viene il barbiere, si sa, qualcuno comincia a chiacchierare. Ragoso vecchio, quando Eva, chissà, però non lo conosceva. Chella che chiglia, che combinata! Chiglio loca, te chella e chellata. Che sai essa, lo sai che non ci pare, ma pure essa ne è fatta una mare. E che la dura, loco c'è in cima, a starci zitta facciamo prima. Gli barbiere alzano i capigli, incidono da essa proprio a sentiglie. Ma chiglia la ciocca, chella gli dice, se femmina tiene una fregare amici. E a come si è messi, tirannante, gli annominasse proprio tutto quanto. Il barbiere finisce e dà una smocciata. Poi gira attorno per un'ultima spazzolata. Che esse fanno quello che fanno l'altro. Esse fatti i capigli e voi essere baiati. Malamente gli puglia regaglia. Una ghigliata a dare sa maglia. Taranno a magnà, la volpe di chiappa, ma ci sta la tiella, il luogo non si scappa. A Raurienza la voce gli cora, la mente tea e mente rastora. Iau da dogli viene più forte, solisse, te cionna o te porta. Gli stessi suonano ognuno che vive. Senza sospirate, la penna non scrive. Ma se sa che non bicce, e va come va, a quello che tocca ti tira arrangià. Una cica ruazza e una cica cartarieglia. Mie se sbucia fratte con voda mirglie. Franghiglie, passero, parruzza. Spissa si è torda e la vita tuzza. Mesa codanzinzera la riesce a affrontà. La rondinella ci sta sempre a provà. In una cica cornacchia pure ti sente. Ma se vola buona, non è cosa era niente. E questa è stata scritta in occasione della scomparsa di un grande poeta dialettale, che era Paolino Colapietro. Capita. Capita che si gamba e capita che si muore. Scorta sta cugna, ci rimane il cuore. Ascì vanno le cose e come stanno composte, che ne mare domande e coccenge risposta. L'uomo è fatto come fece Pataterna, che un corpo purisse una vanuccia eterna. Per quanta valesta sta vita che passa, segna qua a terra una cica gli lassa. Ch'essa è sempre stata la sempre vera, come sia l'uomo in non porta mestiere. Ma il vero poeta, chi gli segna la buona, una seccia alla mente una frega persona. Quello che ha scritto campa per sempre,
o se struie che na frega era tempo. Tu poeta sì, come sempre sei stata, quella si è ritta, quella è rimasta segnata. Scurtiamo noi i paricchiati che vienne, ma con poesia tea ancora vaggerenne. Poesse che è nata a Milano con Marziane, si legge ancora gli amori alla pandana. Voi essere in cima, stai come un re. Poesse fa stima, ci stai pure a vedere. Quello poesse, che stiamo a Rice Massera, lo fosse ritto tutta un'altra maniera. Con poesia tea, con poesia, non sarà tanto garbata. Con parola, la fosse meglio attunnata. Ma lo sai con me, noi ci proviamo. Con vota una cica, ci quasi affrontiamo. Quando pesa la penna, lo sai pure tu. Se potesse fa sempre qualcosa di più. Allora che sei? Ti racconto andà. Ci siamo messi cuore e buona volontà, ma non paravisa, ancora non ci stiamo. Stiamo qua a terra, in terra lo spame. E andiamo avanti con qualche altro cavallo di battaglia. La festa. C'è rimasta in capo una canzone. Femmina, mare, il sole lione. Ma che belli tutta vacanza, ne sono restate roce che avanza. Una cosa che pareva speciale a chi qualcuno gli è fatta male. Dice che siamo una mare intelligente, ma no a capire che non era niente. Ne gira la giostra in una zurbetta, la banda che suona per chi gli dà retta. La festa a damo che so quella, confusione, lupina e nucella. Può essere bella quando gli pare, scorta sempre o per gli spara. È tutto uguale, gli vorranno appresso, solo più stanca. La festa so che essa. Per quando ci ha fatto smaniare, chiane chiane è ita a scurtà. Mo' cominciano a passare le scopine, chi se ne è ita e chi conta i quadrini. Gli asini e gli leoni. Nasano in una grapa, nel biglione, proprio a copparti, eccoci attorno, roppe tante, se rincontranno, erano compare e si salutanno. Resta la grapa, che fine si è fatta? Si era andata frastiera sta fratta. Ma zitta, mi stava a fare una gammanata, ma tenghesse con cica allontanata. Ma so trovata nel lione annanzi che mi guardava come a pranzo. Mi so fatto coraggio e sorritto, Lio, rimma chi fosse e quello che vuò. Il lione, a vedere che non m'era scomposto, c'è rimasto a pensare, poi m'era risposto. Io so il lione, che se si sa, mi dai fame e mi voglio mangiare. Che io so forte e mi mangio tutto quanto. Sta prepotenza mi ha fatto importante. Non si trova uno più forte di me perché se mi hanno messo nome re. Troppe fatte, una rugliata alla guerra, mi è sbucito tra tagliando la terra. Quando capita sci che tira fa, una cica la pelle prova a salvare. Gli sorrite, Lio. Tu non riporti, eccoci attorno, so io il più forte. So tanto forte, se non ci volesse credere, che mesci lo fuoco sotto agli piedi. Mo te lo faccio vedere come si fa. Cascina, da vota, t'inviera a parlare. Ritti fatta, so ammarata una preta, ci so rata una cauce che la zambara a rete. Teneva la ferra che c'era rimasta poca. Ma c'è uscito lo stesso con Vanuccia al fuoco. Il leone, come hai visto lo scintillo, tutto sbauttito non arrivava a capirlo. Mi sorrite, per fa che esso, voglio, una mare potere e troppa forza ci vuole. Il leone ritte. Se lo sei fatto tu, pur io lo faccio, meglio ancora di più. È abbiata, tra zambata alla preda, senza mai rivotarsi una volta a rete. I zitta zitta me ne so scappate, i sloga tira ancora sambate.
la grappa ruppe una cicaressa. Che se mi sa che manca può essere. Avesse a pensare che il potente leone a come dice tu è solo un cetrone. Gli asene rettano una scutrata alla cervella per riuscire a trovare una risposta a quella. Proprio una bella cica ci pensette, poi a cucì gli buone spieghette. Una cosa sicura la sanno tutti quanti. Gli occhi asene vanno sempre andando. Sa chi glielo che gli hanno messo per re, Teresa una frega più asana per me. E questa era una favola che ho sentito raccontare e ho trasposto. Questa invece è una scena di vita di risveglio in campagna con una volpe inseguita dai cani, una scena che si sente spesso. Una volpe, madamane, sta a fare un guastiglio cane. L'abbaiatorio che rondona fa sbaniglio di masone. Si sente sbuscicare per le frattune, si sente zumbare per le immatune. E na pugliere cane allaccate, cusemena a tutti i lati. I chili che stanno attaccate si inguastiscono peggio rigliate e chiamano la lontana che volissero rana a mano. S'arraina peggio intramiente e s'abbiano come manna viente. Per la selva quasi a sbanì e poi botta a revenì, annanzi a rete, curren, a pasamate e sempre a baien. Il lavolo gli impiccia la venta, fino a che non ci capiscono niente. Chi lo sa, la possono accire, a dove si nascondono a rire. Agli pagliare, ne cane vecchie, pur addormite scotra le orecchie, e se fan sonna una mesa rugliata, che forse se sonna, che lei è acchiappata. Proseguiamo sperando che qualcuno sia rimasto ancora ad ascoltarmi, perché adesso vi spiego cos'è per me la poesia e con quale spirito la scrivo. La poesia è una gestra di parole, certe volte leggera che pare consola, altre volte piuttosto una cantonata che accoglie come una scoppettata. Può essere un fiore che spiga a primavera o una matta fiore sicca lassata al cimitero. Poesia è un suono di quella campata, ma tanto a lungo che te la sia scordata. Riposta a chi gli sa che dove ci sta tutta, la meglio, la peggio e la peggio più brutta. Sbatte chi gli sa che in cima alla schiena, come sia passa che sta vita cammina, che la rende si scanda e si ammavuglia, si pista, si macina e si sprovuglia, Raventa provola, si infonna, si ammassa, a può frammenta, si rassuga e si attassa. Tundramente cammina, e cammina ancora. Chi t'accompagna solo sangue gli cuore. Rigni le sacche, ti appenna la mano, gli tempo passa, e tu pure, chiane chiane. Ardenne come una cannela, una favona, o quanta cucumen renda gli paragone. Poi è tempo che v'è. Di volenne, se ti esampo forte il cuore che le scenne. La tanta via longa, sul sole, a pera, ti porta a copparta a dolore da siere. Ti senti stracca ma pure contenta, il cuore calla appresso alla mente. Una mente alla sci, che incapa la toglie, e riempie le sacche che porta in guoglie. Chi è per pigliare che la vita che è stata, bella e brutta, tutta assieme a sprovogliata, i guarda, rimira, pensa e riguarda ancora. Dramiente si riveglia nata ponta del cuore. Sente che la sera, assaluta quella preta, gli vantare il tempo che ti chiama poeta. E che la sera che parla, gli scialona le stelle, che la sera loca, danne, canta che la via può essere che nasce con cengia poesia. Siccome penso di avervi annoiato abbastanza, concludo con un'altra immagine. La rondinella. Succede che avendo una giornata bella e mi trovo a guardare una rondinella.
che va per l'aria, che ben a conto si è, eppure pare si addona che io la sto a vedere. Si sa come è fatta la rondinella. Se la conta che la sarebbe bella. Si sa come è fatta. Bella e sbrafante. Ma si mette a fare la scignannante. Si è a piombare a 100 metri buone, che era come fosse una piazza cantona. Come arriva a Dureta che è sbattuta, reparto per Senna Radona venuta. Azzecca bella iauta, ritta fino in cima, fuori somma a terra come fatta prima. Arriva una volta, hanno filo le capiglie, quando rebotta chiappa le repiglie. Il reparto, come una scoppettata, a 300 buone all'ora passate. Ma non stavolta per Senna in cima, a raso terra si mette a fare la scrima. Mies all'oliva, e agli chiantuni zig zag non ne chiappa nessuno. Poi, quando muove una cica al scenne, e a mese cielo la rovira volenne. Io mi guardo che gli cigli uccitte, che cica quando hanno screzzitte, e tenne potere che mancano a rioplane, sbalga come niente di mondo sana. Tanta te fatta la fatia rovolà, che pare sempre che sta pazziando. Mi scappano pensieri alle C, che pensano gli sono fatte su lì. Voleste tenere pure le scene, per me non ci volenne. Penso che questa in una voce risponde. Chissà se è vera o mi ci confonde. Una voce che pare vicina e lontana, ma dice a un'orecchia chiana chiana. E che sa ciocca che ti sono affrontata, tu a damo che ti fossi infruciata. Va bene. Spero di non avervi annoiato troppo, se qualcuno è rimasto ad ascoltare fino adesso. Saluto tutti e ci vediamo alla prossima.